continua il successo di pubblico della 49esima edizione del Pescara Jazz al Teatro d'Annunzio del capoluogo adriatico, dopo i numerosi sold out registrati al Marina di Pescara con importanti artisti internazionali. Dopo l'esibizione degli esuberanti Funk Off con i loro fiati, senza però Gino Paoli, assente per motivi di salute, nei giorni scorsi è stata la volta del jazz di grande spessore con i virtuosismi di Kenny Barron al Star Quartet featuring Jonathan Blake. Gli artisti statunitensi hanno offerto un'incredibile esibizione tra piano e batteria. La Medit Orchestra di Pescara, diretta da Angelo Valori, ha offerto un ampio repertorio di musica italiana, con originali arrangiamenti e il calore della voce di Serena Brancale in Scugnizzi, Le voci del Sud. Improvvisazione e tecnica straordinaria per il pianoforte di Danilo Rea, con il suo omaggio a Fabrizio De André. Suoniamo per il pubblico che ci ascolta, per scambiare emozioni con chi ci ascolta. Quindi questi 8 mesi lunghi sono stati molto più lunghi di 8 mesi, non passava mai, e quindi per noi tornare a suonare di fronte al pubblico è necessario ed è fonte di emozioni e di vita. Ieri sera invece è stata la volta del Latin Jazz e dei classici rivisitati della musica latinoamericana con gli artisti cubani Gonzalo Rubacalba ed Aimé Nuyola, che hanno coinvolto il pubblico in un concerto emozionante e ricco di cromatismi sonori, con un pensiero alle difficoltà del loro popolo in questo momento storico e politico così particolare. Estoy muy contento de estar en Pescara Jazz Festival una vez más, porque yo he estado muchas veces. I've been here too many times. Y siempre es un placer enorme venir, porque el público es muy cariñoso. Mucho calor de la gente. La gente tiene un calor humano especial aquí en Pescara. Me he sentido como si fuera en mi casa. Come da programma, la serata di venerdì 23 luglio sarà dedicata alla collaborazione con il FLA. Appuntamento alle 21:15 sul palco del Teatro d'Annunzio con Guido Catalano, Dori Ghezzi e la Medit Orchestra. Il gran finale della 49esima edizione del Pescara Jazz sarà infine affidato a Vinicio Capossela con la sua bestiale commedia, un omaggio a Dante Alighieri nel 700° anniversario di morte del sommo poeta.